Giacci, Fiora, Xin Zhao, Mastery, Cacciatore di Teste, Talon, Dragonblade, Morgana, Sposa, Spettrale, CXZ, da League of Legends! Welcome to Summoner's Rift. 30 Seconds until Minions spawn. Minions have spawned. Ragazze, ragazze! Ragazze, ragazze! Non tutti gli angeli scopriano. Un sunrise disconnected. Ti do uno spunto, ed ecco che spunta una nanosa. Ragazze, ragazze, ragazze. Raffreddo, ragazze! Come se non ne avessi abbastanza. An ally has been slain. Menù rossa affideranno la mia lava. La lava non vista, è la pignetale. Un amico si è morto. Un amico si è morto. Un amico si è morto. Talento, onore, disciplina e ben disegnini. Dimager, marcia come una cosa sola. e questa non può essere una sfida An enemy has been slaving Ti penso io An ally has been slaving Enemy rampage Enemy killing screen Sono più di meno Ma sono comunque in cartaggio An enemy has been slaving Double kill Triple kill Quadra kill Panta kill Ace Lo spirito del guerriero non si piega mai Uno Ecc scholarships Piano Chia Contro Chia Chi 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 Grazie ragazzi di Lemos Legends, non so se vi siete accorti che quando quello che i capelli bianchi parlava era una musica, attenta con questa lancia che l'ultima persona è quella di sto muovere così riesco a dire che andiamo avanti!